Tremendo tu con quegli occhi Eri tremendo tu con quegli occhi Accendevi i miei sensi ma sapevo benissimo che dovevo lasciarti andare Perché non saresti mai stato mio Troppo bello, troppo vivo, troppo sfuggente E con il mio corpo caldo cosa avresti dovuto farci? Nulla Rincorro una preda difficile da catturare Che non vuole saperne di essere soggiogata Ma io bramo Come faccio a lasciarla andare via nella notte senza averla mai avuta veramente? Destino crudele, sorte ingrata Amanti della notte senza poterci mai incontrare Ah che rabbia che mi fai Dio dove sei? Devo proprio lasciarlo andare restando inappagata Lui che mi rende viva ha fatto il suo tempo Rassegnazione inadatta a quelle come me Un senso avrà voluto esserci per questo nostro casuale incontro Ma devo lasciarti andare stavolta per sempre E i miei occhi sgorgano lacrime per quel piacere inappagato Rai in my heart Rai in my heart Rai in my heart Rai in my heart Grazie a tutti.